Volete la cipolla? Certo. Fa un nickel in più. Allora faremo senza. Senza cipolla. Che pazza sono stata a pensare che avremmo sbancato Las Vegas. Stiamo solo passando un brutto momento e basta. Beh, abbiamo il serbatoio ben fornito, perlomeno. Bart, ricordi quello che dicevo prima? Sì. Sei sempre della stessa idea? Qualcuno potrebbe farsi male. Come potrebbe farsi male se non gliene facciamo noi? È troppo pericoloso, ti dico. Che topaia, è già finita l'acqua calda. Beh, è una soffitta, lo sai. Sì, certo, certo, è una soffitta. E poi con quali soldi la pagheremo quando ce ne andremo? Posso sempre lavorare da Remington. A 40 la settimana? Potremmo anche farcela. Già, forse tu puoi, non io. Mi fa schifo questa vita. Io voglio vivere un po' meglio. E qual è la tua idea di vita? Non da 40 dollari la settimana. Dì un po', quando ti sei fatta questa idea? Oh, ce l'ho sempre avuta, per quanto io possa ricordarmi. E se non ce la faccio in un modo, ne cerco un altro. Non credevo che avremmo dovuto cercarci un altro modo. Si vede che non mi sono spiegata bene. Te l'ho detto che non sono buona. Mica scherzavo, sai. Ancora non mi conosci. Sono stata presa a calci per tutta la vita. D'ora in avanti voglio essere io a tirarli. Ma che cos'è che vuoi? Quand'è che comincerai a vivere? 4 anni di riformatorio, poi il militare. La vita ti deve dare qualcosa in cambio. Cos'è che ti rende così diverso dagli altri? Smettila di discutere. Io impegnerò le pistole. Ci ricaverò abbastanza da cominciare da Non ci ricaverai abbastanza per ricominciare come dico io, Bart. Io voglio delle cose, un sacco di cose, grandi cose. Non voglio più aver paura della vita, sai? Voglio un uomo pieno di forza e di coraggio. Un uomo che sappia ridere di tutto e fare qualsiasi cosa. Un uomo che sappia lasciare il segno e conquistare il mondo per me. Ascolta, non voglio guardarmi a quello specchio e vedere soltanto un burattinaio che mi sta alle spalle. Allora dammi un bacio d'addio, Bart. Perché non sarò più qui quando tornerai. Avanti, Bart. Finiamola come abbiamo cominciato. È stato bellissimo.